Non guardarmi d'oro il cangiamento, io comprenderlo posso. Più che io penso al caso di Clistene, ogni orma giorni diviene il mio stupore. Ma dimmi, osuora, e non ti par quest'oggi incomodo il calor più danusato? Sì, veramente, alquanto stanchi io sono sotto quale c'ombrosa. Ma in me, sorella, qual mai figura è quella? Ah, che mi sembra alla sabbiazza strana qualche divoratore di carne umana. Oh, non è l'estricone, è troppo pago, ma filoso fu mago. Non temete, oh fanciulle. Ah, respiro, sorella, umano è il tuo nevoce, è la faia. Per il caldo e per il passeggio, che siete alquanto affaticate io veggio. Ristorarvi a vostraggio in quella grotta, dalla stanchezza e dal calor potrete. Dori, e tu che dici? Ma non avreste voi appetito di noi? Scacciate, oh figlie, l'importuno timor. Se è solitario dentro quell'antro e fra gli sfudi in volto dei malvaci il consorzio a porro e fucco, amo l'umanità, non la distruggo. Musica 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 Grazie a tutti